A volte quando si perde si vince. Strano a dirsi e ancor più strano a pensarlo. Ma Marco Zambuto, già sindaco di Agrigento, che ha perso le elezioni nella sua città, realizzando comunque un ottimo risultato con Forza Italia, partito più votato, oggi può gioire per quella sconfitta. Il rimpasto nella giunta regionale è completo e Zambuto è uno dei nuovi assessori del governatore Nello Musumeci. La formalizzazione è avvenuta questa mattina. La decisione sui due nuovi assessori, dopo un lungo braccio di ferro in Forza Italia, è arrivata ieri sera. Il secondo nuovo assessore è Tony Scilla di Mazara del Vallo, già nella segreteria particolare di Edi Bandiera. Prenderà proprio l'assessorato di Bandiera all'agricoltura. A Zambuto andrà invece la delega di Bernadette Grasso alle autonomie locali. All'interno dei forzisti si respira già qualche mal di pancia. Ad aspettarsi di ricoprire la poltrona era il deputato ed ex sindaco di Cammarata Vincenzo Giambrone, in Forza Italia da mezzo secolo. Dure le sue parole all'interno di un comunicato stampa diramato contro il presidente dell'Arse e capo degli Azzurri in Sicilia Gianfranco Miccichè. Giambrone è deluso per l'atteggiamento anche di Riccardo Gallo. A gioire invece il sindaco di Agrigento Franco Miccichè, che scrive: apprendo con vero piacere la notizia che il mio amico Marco Zambuto è stato appena nominato assessore regionale alle autonomie locali dal presidente della regione Nello Musumeci. Ne riconosco da tempo le qualità umane, prosegue Miccichè, professionali e politiche, e non mi piaceva che nell'ultima campagna elettorale ci siamo trovati in posizioni di competizione, anche se mai di rivalità. Ci siamo incontrati più volte nei mesi della campagna elettorale e sono stati sempre selfie e abbracci, a dimostrazione che il nostro rapporto personale era ed è improntato al rispetto ed alla lealtà.